Grazie a tutti. Dai forza a tutti coloro che sono amati, a coloro che li assistono, i medici, gli infermieri, tutti coloro che si impegnano in questa situazione particolarmente difficile e bravata. E dà a noi la forza di restare uniti a te e tra i loro uomini. Tu che hai pianto per la morte di l'altro, guarda il nostro piano e dacci la forza di poter tornare presto a sorridere e a giocare con te e con il profilo. Tanto vero, sacra e vento, bene bene o c'è voi. E tanti con documento, dopo sei anni tui. Presto in fili, supervento, senso con te e fermi. Genitori, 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 la ossa giubilazione. Prego. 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 Grazie a tutti